Vai giochiamo E torniamo noi Giocatore Sì Quindi pensavi di prendermi per i fondelli? Mamma posso spiegarti E cosa dovresti spiegarvi sentiamo E stavo giocando contro Davide a tennis clash E stavo pure vincendo Volevo renderti fiera mamma Ah tennis Vabbè per stavolta faccio più interiente Non ti metto in punizione Ma ora dammi subito il cellulare e vai a dormire Grazie mammina Mi dai un bacino? Mi fai meno lo fiamme Dormi Voglio proprio vedere di che gioco si tratta Interessante Gioco a partita Ma si lo bracchetto Vieni Dai Dai che ti straccio Vai Mamma Mamma ma cosa fai ancora nel letto? Eh cosa? Ma sono le 8 meno 10 Devi portarmi a scuola Oddio ma come è successo? Aspetta qua è il mio cellulare E anche risicola si è acceso pure Cosa che stai dicendo? No guarda che questo è il mio Comunque sbrigati Vai a fare la cartella E c'è un ritardo Sì sì E chi ci crede Dillo che ieri sera mi hai preso il cellulare Solo per giocarci tu E vabbè mi è peccato Ho fatto solo una partita comunque Volevo dire se questo gioco è redatto alla tua età Dai muoviti Vai a fare la cartella Vabbè per non perdisci ancora tempo Vabbè